Grazie a tutti A voi, io un po' ma tu lo conosci sto guagliore Perché? Non lo so, dici che sei un stronzo Gli arabi non amano essere fotografati Loro dicono che tu gli rubi l'anima E forse è un po' bene Bene, sapete dove inumarli? Che gli andiamo fa? Purtroppo sei medico, lo sai fa? Beh, insomma Mi raccomando, date il buon esempio Per il bene che vi voglio Allora, che c'hai? Che... che ti senti? Sono trento, ma io posso anche camminare Ma vatti facciam, fatti portare il cavaggio C'è da qua, ma da dove vieni tu? Ma fatti, provi a si batte Ma vatti, vaffo Chiesi un bambino È nato in un posto come questo, a Betlemme Fra le palmi, il deserto O quasi Senza rete, freddo, buio Ma che Natale è? Senza il cammino, tu che ha la roste Nessuno va a mai detto che c'è qualcosa nell'uomo Che non muore mai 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 Che non muore mai